Iina, con i segni di pantaloni giro mi bruci Ma che fai? Sta fermo con i segni di pantaloni giro Oh, calma, calma Reggio, ma finisci Tocchiamo a qualcuno la polizia perché sparano qua E dai, ma sei stupido Che mi fai bruci Questo no Ma non be- Oh, calma Oh, calma Oh, calma Oh, calma